Tu sei un giocatore Un giocatore d'azzardo Uno di quelli che sputtano al suo misero stipendio alle slot machine Sì, è così evidente che lo sei E se io e te facessimo un gioco, che ne dici? Se giocassimo a testa o a croce? Testa o croce? Vedi, un uomo nascerò e suo fratello nasce codardo Bambini muoiono di fame, politici che si ingozzano come maiali Santi uomini martirizzati, tossici che diventano legioni Perché? Perché? Fortuna Solo fortuna Semplice, autentica Immensa fortuna L'unica vera giustizia nel mondo E adesso vediamo cosa questa giustizia ha in servo per te Ok Semplice